Una sera sono uscita con Maria, ti ricordi? C'eri anche tu, sì, c'eri Maria, perché quella sera non andavamo tutti e tre in una sala da te. Dimmi perché. Lui era lì seduto al buffet, io lo guardai, subito mi innamorai, ma non sapevo cosa era il servo per me. Lui mi chiese: vieni a casa con me? Io risposi subito: sì, verrò da te. Cara, a quel conto vado in bagno, lui si alzò e Dio apre casche e me urlai: oddio, era più grosso di me e non granché.